Buonasera a tutti e benvenuti a questa bellissima occasione che ci è stata offerta dall'Istituto dei Beni Culturali della Regione. A scena aperta è una bellissima veramente occasione per aprire i teatri antichi e il nostro teatro ha partecipato anche l'anno scorso con un'offerta che era legata agli autori che l'anno scorso venivano ricordati per naturalmente i loro anniversari. E quest'anno abbiamo l'onore e il piacere di dedicarci con una specie di zoom proprio particolare a Pirandello. Ora, essendo noi un teatro sinfonico e lirico, è chiaro che siamo andati a cercare qualcosa che potesse coniugare con delle rispondenze di tipo culturale e artistico la musica alla letteratura, la letteratura di quegli anni. Pirandello, siamo abituati a pensarlo, a riconoscerlo e ad apprezzarlo per la sua grandezza, il grande teatro che lo ha portato poi ad avere e a ricevere il premio Nobel, ma naturalmente ha tante fasi della vita che sono importanti, e quella di oggi è una fase giovanile e ci è piaciuto perché, come ben vedete, è una bella giornata di primavera e c'è un sole straordinario. Dunque questa rispondenza della primavera della vita, che è una fase sempre piena di carica e veramente di energia, abbiamo voluto cercarla in lui e poi nei compositori che ascolterete. Quindi oggi abbiamo veramente una grande occasione per sentire un testo che raramente viene ascoltato e si chiama La Pasqua di Igea. La Pasqua di Igea è anche molto legata al nostro periodo stagionale, però viene trattata in una maniera totalmente diversa da quello che siamo abituati a pensare, cioè una descrizione, una risonanza con quelle che sono le tematiche religiose, mettiamo, no. Tutt'altra cosa. E adesso vi leggo la dedica alla Pasqua di Igea, così entrate con me nel vivo della faccenda. A Jenny Schulz Lander. Mia cara, dolce amica, prima di lasciare Roma ho accolto nella mia ultima canzone La Venere di Primavera. La bella dea mi ha fatto visita e mi ha portato un sacco di rose fresche. Dormivo e sognavo. La dea mi ha svegliato e ridendo a gran voce mi ha chiamato per cantare il risveglio della terra. Cantami la sagra Pasqua di Igea. Bene, giunto in questa bellissima Renania, ho la frutta che aprile mi ha donato dal suo sonno invernale, una nuova vita impetuosa che sale dal cuore al cervello rendendomi ubriaco. Ho pensato al comando della dea e alla forza naturale che, cedendo all'odore dei fiori e al canto degli uccelli, ho iniziato questa poesia di primavera. Mia dolce amica, nessun'altra come te ho conosciuto. Portare fuori il ricordo di quelle ore indimenticabili in memoria di un poeta italiano, il quale ha sempre nostalgia di casa, di quel bel paese. Sulla tua lode solo lui sarà in grado di guardare avanti e non cercherà nessun altro. Bon sul Reno. Dunque, ci troviamo di fronte a un Pirandello innamorato. Pirandello ha 23 anni e si trova a Bonn, dove sta finendo e studiando filologia romanza. Infatti prenderà la laurea là nel 1891 su foni e evoluzione fonetica del dialetto dei Girgenti. Infatti questo nostro connazionale nasce in Sicilia, ad Agrigento, e poi dirà: sono figlio del caos, perché i suoi genitori lo portano, causa una terribile, c'era un problema legato a una malattia che del colera, e quindi lo spostano con tutta la sua famiglia per salvarlo da questa possibile infezione, e quindi lo spostano a Caos, che è l'antico nome di Kawusu, che significa pantalone. Tutte queste cose ve le dico per farvi capire che siamo in un profondo sud e che questo ragazzo riceve una prima educazione quasi in forma privata come elementari, poi passerà a un tecnico, poi a un ginnasio, poi fa l'università a Palermo, ma da Palermo si sposta e va in Germania e qui lo incontriamo. E questa ragazza, che poi diventerà una scrittrice che il nostro rincontrerà 40 anni dopo a New York, è un amore grandissimo, verso cui inventa e immagina
una, diciamo, una struttura poetica fatta di così lunghe liriche, di strofe, di settenari che hanno un andamento lirico quasi di tipo settecentesco, che richiama l'Arcadia, con dei richiami anche alle villanelle duecentesche. Parliamo di un uomo di grande cultura che guardava al Carducci, ma guardava Nietzsche, ma guardava anche a Lorenzo de' Medici e alle sue canzoni. Dunque una grande apertura. Sentirete una Pasqua che non ha nulla di religioso, ma rappresenta la natura. E Gea in quanto terra e naturalmente unita alla primavera come rigoglio della vita. Mi sono fermata molto su Pirandello, ma adesso vado avanti rapidamente per dirvi che abbiamo pensato di farvi ascoltare alcuni brani delle numerose e lunghe liriche che Pirandello lascia in questa Pasqua di Gea, intervallandole con brevi composizioni che sono di tre grandi autori: Puccini, Mascagni, Elgar. Due autori italiani, inutile dire Puccini e Mascagni, però è molto importante sapere che anche loro non superano i 30 anni, siamo fra i 20 e i 26, e entrambi guardati in una composizione giovanile, perché sentirete l'intermezzo tratto dalla Cavalleria rusticana, che è una pagina così celebre di cui, insomma, adesso non posso dilungarmi, il tempo non c'è, e abbiamo l'occasione proprio domani sera di inaugurare con la prima di quest'opera, quindi per noi è una grande consonanza sentire l'intermezzo suonato oggi dagli archi, e quella sarebbe stata una Pasqua invece religiosa. E poi invece passiamo a Puccini, ed è un Puccini molto giovane, il quale scrive delle musiche per archi, e oggi sentiamo le serenate, scusate, i minuetti e i crisantemi. Entrambe le due composizioni preludono Manon. Siamo sempre nel 1880, 1890, 91, in questo decennio che vede l'intera Europa in una nuova rinascita economica. Siamo nella seconda fase così industriale, e adesso mi sposto in Inghilterra perché devo dire due parole anche di Elgar, che è un grande compositore sinceramente amatissimo in Inghilterra, che a 5 anni sapeva andare in bicicletta, che per l'epoca era una cosa molto eccezionale, e che scriveva, questo ve lo devo dire perché è un tratto della sua poetica che io trovo essenziale, scriveva: c'è musica nell'aria, perché amava molto la natura, musica attorno a noi, il mondo ne è pieno e puoi semplicemente prendere quella che ti serve. Di lui sentiamo la serenata per archi, opera 20, che è divisa in 3 tempi, e così assaggerete letteratura e musica soltanto diciamo sorvolando un'epoca che è proprio legata a uno spicchio dell'Ottocento, della fine dell'Ottocento, 10 anni che rappresentano un momento particolarmente fertile per la letteratura e per la musica. Un buon ascolto.
Ferma su queste carte, perenne un raggio, o sole. A te rapito all'arte la fiamma avvivatrice, con cui compone e dice le eterne sue parole. La Pasqua, alma di Gea, di Gea unica dea, agli uomini risorta, la primavera io canto. Or che nei petti umani la vana fede è morta nell'ideale estremo, poggiato sul dimani del nostro Dì supremo. Sgorga di nuova foce la voce armoniosa, una lontana voce, limpida, luminosa, mi chiama e mi conduce. Udite, o belle, il canto tessuto sotto il sole, onde le mie parole son parole di luce. All'avvenir, che ratto sfrenando i chiusi eventi rompe nel passato, consci del nostro fato, porgiam la fronte lieta, e tutte, d'ora in ora, col nitido bicchiere, con occhi fisi e intenti, salutiam le larve, le splendide chimere, le vaghe passeggere, che seco in lungo e imena, e vaporoso nembo, piene di fiori, il grembo. Sono il leno che fanno del tempo la catena, e vanno, e vanno, e vanno. A chi per sempre sparve dell'andar suo la meta, a chi più non s'allieta di questo umano inganno e gli altri indarno ancora, venga la morte e sia senza compianti tratto fuor che la nostra via. Quando una volta morso, crudele ed ipsascosa, il dubbio e infuso il fiele, fonte non v'è di grazia, né da limpidi rivi un salutare sorso, che bere alcun non sazia la sete velenosa. Di Bacco e di Cibele, a tutto onore e gloria, novella d'endroforia facciam noi oggi, o vivi. Thank you.
Egli ha una scura in mano, il nume mio fatale. Fronde non mette via la pianta di mia vita, che tosto a lei non sia recisa da codesta crudel genio del male. Là mira il tronco mesto cadere, non lontano, sul vasto e lieto piano della gentil fiorita. E sol dolente spoglio la mira, e a dura forza la sua cinerea scorza, perché novel germoglio non abbia sorte uguale. Però non regna in vano sopra la terra aprile, e a me noto e palese è questo del bel mese miracolo gentile. Ben che dal tronco sparte le frondi, da per loro mettono foglie e fiori, molteplici, diversi, nuovi, spargenti odori. Né notte avvien che cada la quale lor non versi balsamica rugiada, né passa un'ape d'oro che a sugger non s'arresti dei calici il tesoro, né sazia mai da questi alcuna via si parte. Lascia il rosario, il velo e il libro della prece, lascia suonar la mesta campana della chiesa. Guarda, è sì puro il cielo, sì bella la distesa delle erbe novi al piano, del fresco e folto grano che maturando viene. O vai la rosea vesta, quella che tanto bene al corpo ti s'attaglia. Via, prendi questa invece, e il cappellin di paglia ornato di vermene. Chi ti vedrà passare dirà: che bimba bella, che bimba bella, pare dei fiori la sorella. Lascia il rosario, il velo e il libro della prece. Oggi l'altar vermiglio, che ad esaltar la morte sorge e a cruciare i vivi, vuota come la fede che si professa in lei, la fredda chiesa vede. Oggi più smorta pare codesta immiserita turba di semidei, cui fu virtù negare quanto ha di bella vita. Odi tu, gramo figlio d'un opprimente sorte, per cui tutto è peccato, tu, martire legato alla tua stessa croce, sangue grondante arrivi, odi la viva voce della risorta terra tutta di fior vestita, la voce dell'amore, la formidabil voce dell'universa vita. Preghi tu ancor, confitta quest'infausto segno, che venga in terra il regno di chi tu padre chiami, il regno della morte. Ebbene, se tu non l'ami quest'alma terra in fiore e agogni di morire, lasciami, o derelitto, che da codesto legno con pietosa mano io ti deponga ancora. Oggi la primavera sola trionfa impera e tutto splende e odora. Via tu, mesto profano, ove in più copia il piano d'ogni color produce fiori gentili, dove più chiara e fresca luce dai cieli azzurri piove, e senza posa mai vaghi augelletti a coro cantan con ebra possa nei tiepidi riposi, ai vespri all'albe d'oro la luminosa ardente gloria dei mesi gai. Si scavi oggi una fossa che sempre agli avvenire occulta resti al mondo. Noi vi vogliamo, pietosi, codesto bello e biondo figlio dell'Oriente comporre e seppellire.
Ed abbi tu nel canto eterna primavera, o della melba austera valle selvaggia. In mezzo al solitario orrore dell'alto bosco ombroso, quante a cercar diletto lontano dalla città vennero innanzi sera coppie d'amanti, al rezzo molle, misterioso, vinte dal mutuo amore, quante al sovrano incanto cessero e dall'arcano legamento del loco. Lo dice il ruscel roco, ma il suo linguaggio è strano. Serbar ama il segreto. A quanti dopo il fallo parve voce severa, o melba scosa, il lieto tuo murmure tra le erbe. Ebbe la donna certo una strana paura di questa intorno austera attonita natura. Quando guardò certo smarrita queste querce superbe e sentì in lei mancare l'amore primo alla vita. Oh, come freddo allora le parve ed amor vuoto dell'uom l'ultimo bacio. Ci duol del tuo tardare, suprema ora di gioia, ma bene è che si muoia quando tu giungi al fine. Colta la fresca rosa, non restano che le spine. Qui molti d'amor segni e nomi incisi e date antiche, cuor da frecce passati e ammonimenti, serbano le cortecce degli alberi silenti. O tu, Else, che sui primi anni del secolo incidevi il tuo nome accanto a un altro nome, or dove? Dove sei tu? Le nevi del desolato inverno piovvero sul tuo crine, certo. Forse in eterno posi a quest'ora. Io nuove vorrei di te. Ti posa l'amico a fianco. Sposa gli fosti in vita. Parmi di veder qui, tra queste piante, aggirarsi meste ombre di donne. E ognuna cerca furtiva e impianto ogni svolta e ogni canto del labirinto verde. Ma l'amico non trova, anzi se stessa perde. Chissà, forse qualcuna, Else, di queste, nuove di te potrebbe darmi. Ma forse come il roc ruscel, linguaggio strano, parlano a orecchi umano queste ombre. Oh via, l'amato loco, la selva degli amori, o meste ombre, lasciate. E tu, tra i nuovi fiori, tra le erbe non mai gialle, canta la tua discesa perenne al piano, o ascosa, placida melb, o lieta anima della valle, immagine segreta del tempo che non posa. La vita ha i suoi dolori, ma nel tempo è l'oblio. Nutrir lungo desio, mortali, non conviene. Corta è la vita, e solo, sol per un fil si tiene. Thank you.
Se non si rinnovella l'età, come la terra, pur tra la bella festa dei fiori, a primavera di nuove voglie in petto, il cuor ci si ridesta e scoppia dalle vene dell'anima l'ebbrezza. Cinta di fior la testa, tra una gioconda schiera di giovani e di cace su un somarello, viene la tremula vecchiezza. Piglia ad ogni or fugace quanto più sai diletto. A questo e a quello dice, ridendo in mezzo ai fiori che addosso ognun le getta, e il somarello affretta confuso tra i clamori. Prima che il tempo volga, o giovini, si colga il fior che vivo odora. Prima che muta e spoglia, a dormir sonni tristi la terra si ritorni, e il nostro capo incalvi, tessiamoci ghirlanda ai vivi fior commisti. Chi può, sua nave salvi, mentre dei belli giorni spira propizia l'ora, e prona, a nostra voglia l'onda si mostra, e blanda. Attoniti, dai nidi nuovi sui vecchi tetti, guardano gli augelletti, mettendo acuti gridi, cadere l'invocata pioggia di mezzo aprile. Tu, dietro la vetrata della finestra bassa, come loro guardi e ridi. È nuvola che passa, giovinetta gentile, la rosa imbalconata metterà foglie nuove. Sulla tua bocca io tanti baci vorrei contare, o giovinetta, quanti in questo punto sono quelli che dicono: guarda, piove. Sorpresa curiosa e curiosa voglia. Io prego che tu voglia lasciarmela passare. Via, te la prendi a male. Io chiego ti perdono, ma un bacio è dolce cosa, un bacio non fa male. Alla finestra bassa la giovinetta viene, il fidanzato passa, buonasera mio bene. La vecchia serva siede giù dalla scala al piede, il giovin si trattiene a guardare la sposa, ma non sa dirle cosa. Con sorridente cera la vecchia a lui ripete, va detto buonasera, e quindi aggiunge piano: oh, come grullo siete! Su, lesto, deponete un bacio in quella mano. Non c'è malizia alcuna. Io sto a guardar la luna. Sei tu, sei tu. Ti sento. Son tuo, trionfa amore. Schiavi del tuo talento, togli or la mente e il cuore. Dolce e crudele gioco, per prova ti conosco, e più non ti pavento. So quanto tempo dura tua pazza signoria, e chi te eterno giura, offende la natura. Mescola miele e tosco, liquido e sottil fuoco, armi la rea mistura, poi dammi tutto a bere, infin che brone sia. Per me vorrò vedere il fondo del bicchiere. Dicanmi pur le belle, crudele villania, perché sì schietto sono, perché mentir non vo. Io amo ed io perdono, io rido perché so. Della mia stessa doglia rido, ed ogni altro amante. Oh, inver, perché si voglia con dei sospir le stelle spegnere tutte quante. Non io, non io son fatto, mie belle, a sì e no. L'amore è così fatto, amor, che è nato matto. Thank you.
Che fai? Che pensi? Ha bene la squilla della chiesa, contato 12 ore. Qual mai delire impresa, te, vecchio egro e cadente, su queste carte gialle, curve l'ossute spalle, rannuvolato il ciglio, vigile ancor ritiene? Che mai tanto ti tarda stanotte di scoprire? L'arcano della vita? Bravo! Quando è finita per te? Presso a morire! Su via, su via! Ma guarda, la tua lucerna muore sul teschio riflettendo, che le sta freddo a fianco l'ultimo suo barlume. Ahimè, né maggior lume al tuo cervello stanco dal vecchio libro viene. Dottor, codeste dotte pagine meditate, forse è miglior consiglio darle alle fiamme e andare a letto, a riposare. So bene che ogni notte voi, vecchio paziente, al fin le rigettate con le tremanti mani. So ben che vi levate sempre da lor, gemendo questa parola: niente. Ma perché mai, dottor, riprenderle il dimani? Perché voler sapere ciò che non volle il fato pei sensi nostri fare, quando è poi tanto bello, dottore, tutto quello che pure ad essi è dato di corre e migliorare, comprendere e godere? Ahimè, magro conforto questo per voi, dottore, per voi che tutto assorto a studiar la vita tra tante carte avete di vivere obbliato. Giuro che non vi siete, dottor, neppure accorto com'ella v'è fuggita. La bestia è così fatta, dottor, che si faccia, la fugge tuttavia. Certo è una bestia matta, anzi di fino dolo. Viene e non si sa d'onde, passa qua giù di volo, scappa e non lascia traccia. Cosa è del tutto vana darle però la caccia. La maledetta tana ov'ella ci s'asconde, noi non saprei già mai dove diavol sia. Or dunque, che più stai? Vecchio, a dormir! La scienza, la lunga esperienza, non ti potran servir per quello che indarno agogni di penetrar. Dormire, dottor, e buoni sogni! La vecchierella bianca, raccolta sul murello della rural dimora, non sazia già, ma stanca di vivere così. Pur oggi, del novello sole di maggio, è lieta. Guarda, e dai tanti fiori onde il gran piano adora, ai teneri uccelletti che dagli alberi intorno e dai vicini tetti le fanno un bel cantare. Movendo la canuta, tremula testa, pare che dica ognor di sì. Ricordi, di ricordi delle tue primavere i bei lontani di. E la vecchietta, sì, ricordi quelle sere d'aprile e i dolci accordi al lume della luna, i balli e il primo amore. Fu allora che nel cuore dapprima ti fiorì. E la vecchietta, sì, e l'altre sere passate lieta e sola presso la prima cuna che la nonna imbastì. E la vecchietta, sì, ricordi il lieto giorno in cui la tua figliuola, bella come una rosa, venuta grande e sposa, il genero rapì. E la vecchietta, sì, ricordi tanti morti che invano or cerchi attorno il vecchio tuo, le care amiche dei begli anni. Oh, come sola or sei, e quanti mai sconforti, e quanti ti d'affanni questo tardo campare. Ma presto morir dei. Vuoi tu morir col dì? E la vecchietta, sì. Thank you.
Sciò, via costà, sciò, via, gallina faraona. Il tempo non perdona, s'invecchia tuttavia. E quando vespro suona la croce, e così sia. Sciò, via costà, sciò, via. Son belli i fiori freschi che aprile reca a noi, ma il danno è che son freschi. Mi spiego? Freschi! E voi? Se crescon leggiadria a femmina leggiadra, che il capo se n'adorni, non possono far che torni l'età della nipote ad una vecchia zia. Sciò, via costà, sciò, via! La sorte nostra è ladra di curiosa fatta. Ella vi lascia intatta la bella e ricca dote e gli ori e i gioielli, e sol vi toglie via il rosio delle gote e il biondo dei capelli. Invano di cinavro vi incendiate il labbro, invano vi imbiancate le rughe desolate. Madonna, ei pare, andatevi a lavare. Il tempo non perdona, e quando vespro suona la croce, e così sia. Sciò, via costà, sciò, via. E chieggio vi perdono se parlo come un matto, c'abbia ragione in fondo, colpa è del sol, non mia. Ebro di vita io sono, Madonna, e più non so quello che tutti sanno, quello che tutti fanno, quello che io stesso fo, o per dir meglio, ho fatto perché lo vuole il mondo. Io non so più mentire, vogliate compatire. Perché
La vecchia madre piange in lasciar la figlia sola col nuovo sposo. Non ieri ella contenta del giovin si dicea, eppur staman ridea tutti affaccendata a preparar la festa. Ridea stamane, e intanto, vedeste, or se n'è andata quasi per forza e in pianto. Entro del cuor sgomenta, la nuova sposa resta, né sa levar la testa dal seno palpitante. Segue ella nella notte le voci alte e interrotte dell'accolta festante, che ognor più s'allontana. Ella ama, eppure teme, non sa perché lo sposo, o come sola insieme a un uomo anche dubbioso dinanzi l'avvenire. Oh, se i sapesse dire una parola vana per romper quel gravoso silenzio e quella pena, la chiamasse per nome, oh Dio, buon Dio, ma come passerà mai la notte? Gli occhi lucenti in viso osa or levargli appena, d'ansia e d'amor vermiglia. Egli la guarda fiso, col guardo anzi la be, e quel che far si de, con gli occhi si consiglia. Ma già l'amore a un riso mutuo la lor bocca schiude e l'ardor trabocca. D'un tratto ei tra le braccia la stringe forte e chiama per nome, e quanto l'ama in quel nome le dice, e sugli occhi la bacia, nei capelli la bacia nelle mani. Ella, tutta felice, gli porge ora la faccia e la bocca e le bacia. Sposi, sposi, addimani! Thank you.
tu morta, e luce ha il sole ancora per noi, sorrisi ancora l'avvenire, profumi e fiori la terra. Qui tra le verdi aiuole è la tua fossa. Scendi. Molti fioretti gai furono ieri recisi per darti posto. Intendi? Per dar posto a una morta, e la loro vita è corta d'un solo e breve giorno. In grembo alla gran madre ora tu puoi dormire, né più ti desterai. Le tue membra leggiadre, come un tesor novello, ella serba e rinserra. Non sorga alcun avello a rammentarti ai vivi. Spontanei delle liete tue venti primavere i fiori nasceranno e saranno sempre vivi. Su te, morta, e tra loro, gli augelletti canori s'accoglieranno le sere a riposare le penne e del loro mesto coro empiranno la quiete. E di te canteranno e le vigili stelle e le piante sorelle a cui tu fosti sempre cara. E tu, gli augelli, i fiori, così, penso, sarete in una a noi non chiara comunion perenne. Non gemiti, non pianti. Bella è così la morte. Chi va più a lungo avanti esposto è sempre ai danni di una maligna sorte. O tu, morta a 20 anni, morta di primavera, odi tu i dolci canti degli augelli ogni sera. O notte, o sacra notte, un ignorato mondo sei tu per noi mortali, che tristi, nel profondo grembo dei sogni, oblio breve cerchiamo ai mali e requie a nostre lotte. Religioso or io son fatto, e uno sgomento strano da te mi viene, dalla tua immensa pace, dal tuo silenzio enorme, pien di tremanti stelle. Più nulla in cuor mi sento, nulla la mente pensa, e nella meraviglia di quest'insolito ora l'alma, che pur non crede a nome alcuno, cede al tuo potere e adora. Dunque son fatti a bene quante son cose belle, folle non è desio degli uomini la pace. Oh, come tutto tace, e in te fiduciosa, in te sicura dorme la nostra terra. Come una fiorente figlia di sotto l'amorosa custodia della madre, che l'adorate chiome, le sembianze leggiadre con l'alito le sfiora, ella in te, notte, dorme. Thank you.
Eterno, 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 sussurran l'aure intorno, quasi oppressanti. Eterno, ripete il vasto reno fluendo senza posa. Eterno, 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 chiede ogni viva cosa. Io vo, sconvolto il seno da un rompere improvviso d'affetti novi, pieno d'accese idee la mente, non lieto, eppur ridente di strani sogni il viso. Dove? Io non so, ma avanti verso la morte, forse. Forse in braccio all'amore, saprò forse tra poco il gran segreto. Avanti! Non mai si ratto corse su noi lo stuol dell'ore. Non mai si viva apparve ad occhio uman la terra. Né mai con tanto fuoco vegliarolla le stelle. Questa è magica sera. Questo novel ritorno di Gaia primavera sarà per me fatale. Invan le antiche larve di nostra poesia e delle forme belle l'armoniosa vita, chi ama compor la guerra dei paventosi affetti, la vaga fantasia. Qui è il coro trionfale, il formidabil coro delle reali forme, possenti nella loro integrità vitale. Qui l'anima è rapita dal grande multiforme trionfo degli aspetti, e preso a forza io sono, e a tutto m'abbandono. E del tutto divento. Mortal cosa non scrivo, che l'infinito io sento, sento l'eterno e vivo. Il teatro ringrazia molto questi attori che si sono prestati con la loro arte. Sono giovani allievi della Scuola di Teatro di Bologna, Alessandra Galante Garrone. E ringrazia anche Paolo Mancini, spalla del nostro teatro, che ha guidato l'Orchestra d'Archi.